Al contrario di come spesso succede agli adulti, io, essendo una bambina, non mi ero immaginata nulla su come sarebbe stata la mia nuova città e soprattutto su come sarebbe cambiata la mia vita. È successo quasi all'improvviso, il tempo di fare due scatoloni, caricare tutto sui mezzi e tuffarsi in una nuova realtà. Il primo posto che ho visto e che più mi ha sorpresa quando sono arrivata è stato sicuramente l'immenso giardino sotto casa, il luogo in cui forse conservo i ricordi più belli della mia infanzia. È qui che ho conosciuto quelli che sarebbero stati gli amici di una vita ed è qui che ho trascorso le migliori giornate d'estate tra picnic, nascondini e chiacchierate. Probabilmente è proprio grazie a questo che mai, nemmeno i primissimi giorni, mi è mancato qualcosa della mia vecchia vita in Toscana. Oddio, forse l'accento. Legati a quel giorno ho dei ricordi un po' stravaganti che mi fanno anche un po' ridere ora che sono cresciuta. Del tipo che, essendo vissuta sempre in città, all'inizio avevo paura di scendere in giardino a giocare senza i miei genitori e che non capivo nulla del modo di parlare dei miei nuovi compagni. Sin da subito però mi sono sentita accolta, come se non fosse mai cambiato nulla. Mi sono integrata presto in questa piccola comunità, dove ancora oggi vivo e continuo a scrivere le pagine della mia vita.